Castelnuovo del Friuli è un comune di circa 850 abitanti del Friuli Venezia Giulia, composto da 34 borgate su un territorio prevalentemente collinare coperto di alberi. Guardando indietro alla ricca storia del comune lo si immagina ancora più coperto di alberi, ma invece si presentava così negli anni 50. Fino agli anni 70 gli alberi servivano per la vita di ogni giorno, compresa la costruzione delle case. Si è poi avviato un processo di mutamento verso la modernità, che con il terremoto del 1976 subì una brusca accelerazione, con dei cambiamenti visibili sul territorio e sull'architettura. La maggior parte delle case di Castelnuovo, come in altri paesi della regione, venne completamente rasa al suolo e cancellata dalla storia. Anche l'emigrazione verso paesi lontani per cercare fortuna e lo svuotamento verso le città tipiche delle aree montane ha causato l'abbandono e la demolizione di molte case. Ora si vedono borgate con molte meno abitazioni e la natura ha ripreso possesso di quelle zone. Per questo il progetto dell'Archivio Politti è importante. Ci aiuta a ricostruire in parte le immagini della Castelnuovo, anzi del Friuli passato. L'Archivio Politti è un patrimonio culturale della nostra comunità, del nostro comune e riguarda la storia, la vita e il patrimonio di due fotografi, Gilberto Politti e Giovanni Politti, il figlio. Giovanni ho avuto il piacere di frequentarlo gli ultimi anni 90, in quanto insieme alla moglie Bruna Ruzzene abitava vicino ai miei, e insieme a lui ho passato alcune giornate in cui, oltre a farmi vedere il patrimonio fotografico, mi ha insegnato anche un pochettino ad aggiustare gli orologi a pendolo. Nel momento delle elezioni, della mia elezione nel 2016, le eredi, quindi le figlie di Giovanni, Patrizia, Stefania e Federica, che ringrazio, ci hanno chiesto di continuare col progetto che era iniziato ma che non era stato ancora sviluppato dall'amministrazione comunale, e con un atto, una donazione, una convenzione, e un comodato gratuito delle attrezzature e delle apparecchiature, siamo in possesso di alcune macchine fotografiche che sono appunto esposte qui nella sede municipale e del patrimonio culturale dei negativi dell'archivio appunto fotografico, che sono stati scansionati e digitalizzati nell'ultimo periodo. Il progetto è seguito dall'assessore Moira Bravo, che continua con questa progettualità che anche in quest'anno 2025 vogliamo proseguire. Al momento sono stati scansionati più di 2000 negativi e quindi abbiamo a disposizione più di 2000 foto sul sito archiviofotografico castelnuovodelfriuli.it e sulla pagina social Facebook che vogliamo riattivare in questo 2025 con tutti i nuovi aggiornamenti. Ti ricordi com'era tuo papà nello studio, quando lavorava? Sì, papà lavorava in casa e aveva una stanza buia dove sviluppava le fotografie e spesso mi prendeva in braccio e io guardavo questo mistero del proiettare l'immagine su una carta bianca, mescolarla nei liquidi e pian piano appariva la fotografia. Per me quello è sempre stato un mistero. E lui aveva sempre queste due dita con le unghie scure perché toccava i liquidi immergendo la carta e spostandola. Mi ricordo queste sue dita scure e spesso assistevo appunto alla stampa delle fotografie che poi la mamma smaltava nella smaltatrice perché la carta era ruvida, era come stirarle. Era come stirarle e diventavano lucide, le potevi toccare e non si rovinavano. E la mamma faceva anche i ritocchi, era lei che faceva i ritocchi sì. di colori? Soprattutto no, i ritocchi alle fototessere, quelle che andavano poi sui documenti, toglieva qualche macchia, qualcosa, perché la foto non era mai perfetta. Quindi con il pennellino, piano piano, papà invece le colorava, perché ancora la fotografia a colori non si usava tanto, poi costava, e quindi le foto erano tutte in bianco e nero, però lui qualche volta le colorava con gli acquerelli, le ritoccava, metteva, aggiungeva un particolare. Poi pian piano, sempre meno, le foto da sviluppare sempre meno, è venuto di moda la foto a colori.
Quindi un mestiere che comunque sarebbe andato finendo, soprattutto in un paese Cambiando, così. sì, certo, Poi sicuramente. c'era Spilimbergo, la gente si muoveva di più, c'erano fotografi molto bravi lì, figurati. E lui aveva questa passione, questo lavoro, ma aveva anche una passione artistica, gli piaceva fare anche le foto come passione, come artista. Sì, faceva le foto, le truccava, faceva le foto doppie. Lui veniva chiamato, parlo degli anni in cui ancora c'era il boom della fotografia, a fare le foto per le comunioni, le cresime e i matrimoni. E c'erano i famosi rullini da 30-32 pose, quindi lui ne faceva 24, perché chi lo chiamava ne chiedeva 20-24. Le foto che restavano erano le foto che dedicava alla famiglia, quindi si andava nel bosco di qua e di là e lui mettiti in posa, clic clic clic, finiva il rullino e faceva quelle foto che vedete fatte, sembrano a caso, Sì, erano sì, per sì, finire sì. il rullino E e io ci andavo sempre di mezzo E lui gli piaceva fare ritratti, paesaggi. amava molto i paesaggi. I paesaggi. Sì, i ritratti erano, diciamo, il suo mestiere, perché facendo le fototessere lavoro. era quello. Tanti paesaggi, lui vedeva il ghiaccio, voleva fotografare il fiocco di neve, il fiore, l'ape. Io ero piccola, quindi parliamo degli anni 68-69. Il parroco un giorno è venuto a casa di mio padre dicendo che qualcuno rubava le offerte in chiesa e voleva cercare di scoprire chi fosse. All'epoca non c'era gli antifurti, non c'era niente, e insieme il parroco e papà hanno costruito una specie di meccanismo che hanno messo sopra la cassetta delle offerte, per cui chi fosse andato a rubare avrebbe messo in moto il meccanismo, e così è successo. Il parroco pochi giorni dopo è venuto da papà e gli ha detto l'abbiamo preso, avevano la foto dell'anno. Ha aperto la cassetta, si è accorto che è scattato qualcosa ed è stato fotografato, colto in flagranza di reato, però deve essere stato perdonato dal parroco, perché è una cosa che non sa nessuno. Papà non ha mai rivelato chi era questa persona, che lui conosceva benissimo, e il parroco neanche. È bellissimo, Questa- quindi anche detective e inventiva, perché bisognava fare un meccanismo che facesse scattare la... Ma papà gli autoscatti li sapeva fare, perché in tante foto, magari più recenti di quell'epoca, ci siamo tutti, e lui sì, gli autoscatti, anche perché per far scattare la macchina fotografica c'era questa famosa peretta, e non so se avete presente. Che è un filo con... È un tubicino, sembra una piccola canna in gomma sì. collegata all'otturatore. Quando schiacciava, clic, partiva lo scatto. Che È il primo bello. antifurto di Castelnuovo. E invece il nonno Gilberto... Del nonno Gilberto io non mi ricordo, mi hanno raccontato poco, ma è stato lui quello che ha iniziato un po' il tutto. Deve essere stato un grande artista anche lui, perché se ha trasmesso questa passione al figlio così forte e alla moglie, perché quando lui è mancato, esatto. mia nonna ha portato avanti per anni. D'altra parte la famiglia viveva di questo, sì, non c'erano le fabbriche, nessuno andava a lavorare. Certo. E la fotografia, benché considerata un lusso dalle famiglie, la foto la dovevi fare alla comunione, al matrimonio. Sì, almeno una alla famiglia di solito. Sì, c'era il ricordo, bisognava lasciarlo. Quindi la foto era una cosa importante, il fotografo era una persona importante. Sì, quindi loro hanno iniziato questa attività e dopo l'hanno trasmessa ai figli, al figlio. Sì, e papà alle figlie non ce l'ha fatta perché è cambiato il mondo. È cambiato il mondo e, Sì. e lì Sì. vabbè è finita, però insomma è quello che ci ha lasciato una bellissima eredità. Sì, con abbiamo il tante patrimonio, possiamo vedere, testimonianze, sì, proprio una certo. bella testimonianza questa. Abbiamo visto tanti di paesaggi, infatti ad esempio queste sono belle perché qui vediamo Paludea di tantissimi anni fa, degli anni... E l'abbigliamento degli uomini. Sì. Cioè l'uomo era elegante, lì maglietta e pantaloncino corto non lo mettevano in Non lo sicuro. vedevi mai, no. Quindi è questo vero. era probabilmente un abbigliamento da ogni giorno, ma giacca, cravatta, camicia e pantalone largo.
è difficile riconoscere i posti, c'è aiuta la montagna, la casa vecchia, però è cambiato tutto. Il territorio è cambiato tantissimo. Sì. Abbiamo visto, sono tante foto dove le case, tante non ce ne sono più, perché probabilmente sono Oppure rimesse a crollate. posto, questa c'è ancora ad esempio. Per esempio quella, sì. Questa quella- c'è ancora, però non avremmo Ma non la riconosciuto il riconosco. posto. Difatti. Più che altro la strada, poi le strade asfaltate, i muretti per la sicurezza stradale, non c'è più un riferimento preciso. Sì, il territorio è cambiato tanto, Sì. ma anche la natura, perché abbiamo visto, Soprattutto. abbiamo provato un pochino a girare il territorio, a ritrovare i posti e abbiamo fatto fatica a fare le foto Sì, perché sì. era Vegetazione coperte dagli dappertutto, alberi. Il vegetazione bosco dappertutto. ha ripreso alla grande, infatti anche queste colline si vedono. Sì, ma una volta il bosco Era era tutto tenuto pulito. pulito perché andavano a far legna, c'erano gli alberi da frutta. Castelnuovo Esatto. era famoso per Sì. la frutta, le castagne, i funghi, chi andava sì. a caccia. Adesso c'è un po' ritornare a questo, a salvare la natura, a salvaguardare, ma non c'è più gente. Però esatto, c'è poca C'è gente, gente. perché gli appassionati che seguono le colline le puliscono, tengono puliti i sentieri, però la natura Sì, è poi molto più il potente. fieno si faceva a mano Il fieno si ed faceva era un a po' mano. una festa anche per i bambini. Sì. Andavano a rivoltare il Qua si fieno, i vede. bambini andavano a rubare le more, a mangiare le ciliegie, facevamo le scorribande. Abbiamo stampato un pannello vicino alla biblioteca, ma non so se è il nonno o il papà che scia sul Ciaurlec. Mio papà. È il papà? Mio papà. Era Sì, tuo papà che sì. sciava sul Ciaurlec. Sì, Anche quello è un cambiamento, perché si vede il Ciaurlec con la neve. Che con la adesso- neve, sì. Adesso non... nevicava spesso qua, Mm. fino a un certo periodo sì. E adesso un po' meno. Lui Adesso ormai è un po' cambiato anche il clima. è cambiato anche quello. Eh, È una documentazione storica di un mondo che è bello ricordare, ma che non c'è più niente. A mio nonno avevano rubato un orologio a cipolla che papà teneva manutenzionato. Sì, Lui ha sempre avuto l'abitudine, quando aggiustava o cambiava una batteria, metteva un segno di riconoscimento dentro le cose. Anni e anni dopo gliel'hanno riportato a riparare aggiustare. e lui fa: questo è l'orologio di mio papà. Come fai a sapere? Perché io ho messo un segno. E quindi anche lì era specializzato nella scoperta Ma dei pensa. Vedi, c'era l'inchiostro, il pennellino piccolo. Lì tua mamma sta ritoccando. Loro dicono sembra. spuntinando. Allora, spuntinare, vedi quelle macchie bianche che vengono fuori, che magari è la polvere, per fare tutto uniforme. La nonna Maria. Che metteva ad asciugare Sì, le foto sì. sulla finestra praticamente. Sì, è perché c'era più luce, perché la camera era oscura, era una stanza senza finestre. Sì. E il nonno non me lo ricordo, ma dicono che era... Sì, questa è una bellissima foto. Sì. C'è lui A me piace da matti. che ritocca. Sì. E invece quello laggiù È Giovanni, rosso di capelli, vedi che ha più le lentiggini? negli anni 60. Sì. Prima del terremoto sicuramente, non tanto prima. Sì, prima. Ecco la famosa peretta che ti dico. L'autoscatto. Sì, Eccolo lì. questa collegata, vedi, apriva il diaframma. Fino qua sono scannerizzati, qua sotto ci pensiamo Che quest'anno. lavorone, È un che lavorone, cosa. sì. Anche perché tutte le foto vengono scannerizzate, poi devono essere numerate e divise per argomento, perché Certo. sul sito ci sono diverse I cassetti li ho scatole. visti, sì, i Esatto, cassetti, e bello. quindi panorami, bambini, feste. Un lavoro cominciato 80 anni fa, che era all'avanguardia, ora ritrova valore come documento di una Castelnuovo e di un'Italia che non ci sono più. E la fotografia ha il potere di farti venire in mente dei ricordi, anche se tu non ti ricordi il giorno in cui è stata fatta. Però quando io mi rivedo, dico, eravamo andati lì quel giorno con la moto, ero piccola, non mi ricordo perché siamo andati, cosa abbiamo fatto, ma la foto ti scatena il ricordo del io c'ero, mi sento ancora nel posto.